Simeoni, consigliere provinciale di Patria e Furlane a Udine. Allora, prima di parlare con lei, ripetiamo ancora ai nostri telespettatori, segnalateci tutti i disservizi che ci sono in provincia di Udine, Gorizia, dove volete voi chiamateci che noi in qualche maniera arriviamo per fermo posta, come si dice, e soprattutto a qualcuno col nostro badile mediatico, ripeto, col nostro badile mediatico, non preoccupatevi che arriva in testa, è assicurato, è assicurato. Qualsiasi disservizio voi chiamate la nostra redazione a Udine, Pordenone, dove volete, noi arriviamo col nostro badile mediatico, perché bisogna fare così. Allora, da una posizione spenta invece, parliamo con Federico Simeoni della luce che è tornata sull'elettrodotto. Sì, la notizia delle ultime ore del via libera passato a Roma in conferenza dei servizi, praticamente una sanatoria governativa alle opere che erano già state realizzate e fermate dal Consiglio di Stato. Non è una bella notizia perché dal nostro punto di vista come formazione autonomista questa è un'ennesima umiliazione dello Statuto speciale delle prerogative di autonomia del Friuli Venezia Giulia, perché se noi non discutiamo da una parte l'utilità dell'opera, dall'altro è chiaro che le istituzioni hanno abdicato totalmente alla loro funzione politica invece di obbligare Terna a soluzioni che per noi erano più logiche, che potevano essere o quella dell'interramento oppure quella dello spostamento dell'infrastruttura lungo l'autostrada, che è già un'opera di per sé impattante, quindi riducendo l'impatto e il consumo della pianura friulana. Senta, l'associazione industriali in un certo senso festeggia, no, questa ripartenza del udinese, questa ripartenza dell'elettrodotto. Sì, come al solito si privatizzano gli utili e si socializzano le perdite, in questo caso la perdita è il consumo di territorio e la violazione del paesaggio. Il Confindustria poi ricordiamo che è una di quelle che sostiene il sì. Capiamo perché lo Stato con la riforma costituzionale si comporterà come si è già comportato in questo caso per l'elettrodotto. La cosa più grave è che se a Costituzione vigente, quindi prima del voto di dicembre, il Friuli avrebbe tutti gli strumenti per poter bloccare questo tipo di opere, poter imporre altre soluzioni, con la riforma costituzionale, se dovesse passare il sì, queste cose verranno completamente cancellate. Quindi Però qualcuno dice che non è vero, che c'hanno anche nei dibattiti, negli interventi qui nel nostro telegiornale, ci dicono che non è assolutamente vero. Sì, ma lei ci crede che in Veneto impongono un'opera, invece in Friuli per grazia ricevuta la fermano sul confine perché non si può fare? Queste sono, secondo noi, sciocchezze che vengono raccontate in giro. Il problema è che siamo in par condicio, non so se si è allungato il mio naso, no, allora vuol dire che forse qualcosa di vero c'è, ma come sempre dobbiamo dare anche la controparte, sentire quello che dice, perché altrimenti sa come la spada di Damocle arriva. Io sono convinto un po' quello che dice lei, non lo dice il giornalista, lo dice il semplice cittadino, però lei sa meglio di me che ogni giorno strucchi il bottone esce il macaco. Sì, Questa è la realtà. Chi vi racconta che esisterà una palla di vetro per cui il Friuli rimarrà immune da un certo clima che invece sarà comune in tutta Italia, io credo che stia raccontando favole. Il Friuli è immerso nell'aria come tutti gli altri, e se cambia la politica, che diventa antiregionalista, è chiaro che le autonomie saranno i primi a farne le spese. D'altronde mal comune mezzo gaudio. Grazie al nostro ospite Federico Simeoni.